Quel mazzolin di fiori che vien dalla montagna, quel mazzolin di fiori che vien dalla montagna, quel mazzolin di fiori che vien dalla montagna, e bada ben che non si bagna, che la voglio regalà, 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 boom! Lo voglio regalare perché le è un bel mazzetto, lo voglio regalare perché le è un bel mazzetto, lo voglio regalare perché le è un bel mazzetto, e lo regala il mio amoretto questa sera quando vien, quando vien, quando vien, quando vien, quando vien, quando vien, boom! Ma perché mi batte il cuore e mi fa piangere, sospirare. Boom! E ci risiamo ancora con voi. Buonasera amici di Telefriuli e benvenuti a questo primo appuntamento con 10, 100, 1000. Ritorniamo con i volti che avete visto in questa sigla, saranno i protagonisti di questa nuova edizione di 10, 100, 1000 insieme poi ad altri amici che si aggiungeranno mano a mano. Ecco, vedete già Ettore, il nostro portafortuna, il nostro amico, il simbolo di questa trasmissione. Dalla canzone di Topo Gigio a Ettore. Spettacolo, moda, cultura, cinema, arte e molto altro è questa edizione di 10 100 1000 e quindi grazie a Telefriuli per la possibilità che ci dà di stare ancora insieme a voi. Rimanete con noi per un'oretta e mezza in diretta perché avremo modo sicuramente di divertirci, anzi iniziamo subito perché abbiamo tante cose da raccontarvi, ma iniziamo subito con lo spettacolo. Il ballo è uno degli elementi importanti di questa trasmissione, con noi Marisa Benes del Club Diamante FVG. Buonasera Marisa. Buonasera, buonasera a tutti, buonasera Telefriuli, e con gran piacere siamo di nuovo qua per questa bella puntata, prima puntata, e con tanti auguri per un buon proseguimento. Noi adesso vediamo all'opera i nostri ragazzi, Club Diamante Friuli Venezia Giulia, Pierluigi Bottacin e Lisa Cudin in una particolare coreografia di Cha Cha Cha. 10 100 1000 inizia ufficialmente con Club Diamante FVG. A voi, buon divertimento. Señoras y señores, aquí está Café Latino, una grabación de larga duración para bailar y para gozar, y que todo el mundo conocerá porque aquí está y es Café Latino. Bravi! Bravi! Grazie e complimenti, grazie a voi. Marisa, io vorrei subito spiegare, se ci puoi dire come mai loro si possono esibire senza mascherine. Noi qui manteniamo le distanze, abbiamo addirittura questi separé, quindi ci teniamo a tutto questo. Perché loro possono esibirsi senza le mascherine? Mi sembra un messaggio importante da dare agli amici che sono a casa. Certamente. Pierluigi e Lisa, come tanti altri ragazzi della nostra scuola, appartengono alla Federazione Italiana Danza Sportiva, che è una associazione nazionale che è iscritta al CONI,
CONI, e il CONI, anzi la nostra federazione ha diciamo pubblicato un regolamento di sicurezza, l'ultimo, in cui viene detto che tutte le coppie, le unità sportive, perché questi ragazzi ballano in coppia e fanno competizioni in coppia, così come li abbiamo visti, e tutte le unità sportive possono allenarsi, così formano praticamente un atleta, un'unità sportiva, e quindi possono allenarsi, tant'è vero che Pierluigi e Lisa lo scorso weekend hanno partecipato a una competizione vicino a Varese, nazionale, in cui con molta fatica però sono state rispettate effettivamente tutte le regole dei distanziamenti. Molto bene, allora io in questa prima puntata vorrei raccontare, in sintesi ovviamente, quella che è un po' la storia anche professionale degli ospiti, dei protagonisti di 10-100.000, perché noi raccontiamo tante storie, ma in realtà in questi anni non ci eravamo mai dedicati a loro, che hanno veramente una storia importante. Sono tutte persone che arrivano dalla nostra regione, quindi la valorizzazione ancora di più del territorio. Allora, Marisa, come nasce Club Diamante FVG? Intanto noi abbiamo proprio delle foto a supporto di quello che sto dicendo. Raccontaci. Ah, ma questa foto che sta per... eccola, e questa qua proprio sono gli albori del Club Diamante Friuli Venezia Giulia, e è il mio personale successo, primo successo molto grande, campioni italiani insieme a mio marito nel 1979. Il Club Diamante è nato nel 1978, una delle prime società della regione, anzi la seconda dopo il Club Olimpia, è nata nella regione Friuli Venezia Giulia, e da quella volta sono passati 42 anni, 43 anni quest'anno. Di dove siete? Dove avete la vostra sede? La nostra sede principale è a Fogliano, in provincia di Gorizia, però delle sedi staccate sono a Trieste, e anche però i ragazzi provengono da tutta la regione Friuli Venezia Giulia, anche da Udine. Quanti sacrifici per raggiungere risultati importanti, ovviamente. Come seguite il percorso dei ragazzi e delle ragazze? A quanti anni iniziano a iscriversi per poi arrivare, non dico ai campioni, perché poi sappiamo che è sempre molto difficile, ci vuole il talento naturale, però per indirizzarli a questo che è questo mondo bellissimo che è quello del ballo e della danza? Sì, ci vuole talento, ma ci vuole anche, come hai detto giustamente, molto lavoro. Le due cose non possono andare avanti da sole, separatamente. E i ragazzini che arrivano alla nostra scuola sono anche di anni 3. In questo periodo questi sono a riposo perché appunto perché si possa fare attività, devono essere iscritti alla Federazione Italiana, quindi atleti di interesse nazionale, allora possono allenarsi. Però il nostro più giovane atleta di interesse nazionale ha anni 5. Così comincia questo percorso, hanno molto talento, soprattutto così da piccoli si vede molta comunicatività con la musica. Per i bambini è molto semplice ballare e muoversi con la musica, poi ci vuole il lavoro. Ti vediamo con un bel signore nelle foto, siete una coppia nella vita e nella professione, tu insieme a Fulvio. Sì, per fortuna abbiamo cominciato da fidanzati a ballare, anzi è stata io che l'ho costretta, ho pianto tutto il giorno, un giorno che c'era una competizione di paso doble, e lui era un atleta tesserato per il tennis tavolo del Friuli Venezia Giulia, premiato tra l'altro, molto dinocolato, molto alto, non voleva ballare, poi quella sera abbiamo vinto, l'ho costretto, e da lì non abbiamo più abbandonato questa bellissima esperienza con tanti successi come stanno passando anche della nostra scuola. Vedo. Un'ultima domanda, se una persona vuole conoscere le vostre attività, c'è una pagina Facebook, un sito internet, eccoli qui insieme, un sito internet, sì. Come può contattarvi anche per vedere quello che fate? Sì, noi abbiamo soprattutto attività sui social, in particolare Facebook, Instagram, hanno tutti i nostri contatti, o facilissimo anche attraverso Messenger se non c'è, però i nostri numeri sono pubblicati, insomma, sui social soprattutto. Il sito è un po' più abbandonato. Qui invece stanno passando i nostri ultimi lavori, che sono proprio non sono personali di me e mio marito, ma del Club Diamante, tutti gli anni in cui abbiamo portato a Trieste questi grandi spettacoli in Piazza Verdi, 2-3 mila persone ogni anno,
il 2020, l'abbiamo saltato. Ma verrà il giorno che riusciremo ancora a fare tutte quelle persone nelle piazze. Grazie a Marisa Benes e facciamo un applauso con il cuore al Club Diamante VG che saranno presenti ovviamente in tutte le puntate di 10-100.000. Marisa, tu resta qui però perché tu hai il privilegio, mentre il resto dello staff è in un'altra zona ovviamente dello studio, di ascoltare uno dei tanti racconti che ci farà uno degli ospiti fissi, storici, visto che è stato presente anche alle ultime edizioni e ovviamente in quella attualissima di questa trasmissione, che è l'amico Sdrindule. Vieni Sdrindule! Io volevo... Fermo Sdrindule! Io devo andare dietro, io devo andare qui dietro, vedi? Vai dietro! Io devo andare qui dietro. Ti vedo più grande. Però ti controllo, non fare il furbo che ti controllo. Guarda abbiamo uno sketch prima... Velocissimo. Dai! Volevo mettermi il cappello bianco lì del ragazzo. Sai che figo che ero? Perché sono tornato a 10-100.000? Perché la gente è sempre più triste. Allora noi dobbiamo regalarli. Mia zia addirittura ha preso 2 televisioni, quella della camera l'ha messa in cucina. Adesso da una parte vede Sanremo, da una parte vede 10-100.000. E sicuramente c'è più gente che guarda noi che Sanremo, meglio di così. Cosa devo raccontarti? Quello che vuoi. Che adesso succedono di quelle cose in giro. Pensa tu che un carabiniere ha fermato Fritz in macchina e ha detto scenda dall'auto. E Fritz ha detto sono ubriaco, è meglio che salga lei. Sai cosa ti dico? Io le racconto e poi mi vedo... A Telefriuli mi vedo bene anche, guarda. Sei bello, visto? Sì. Da qua in giù è zona rossa sempre. Perché adesso hai visto quante zone, tutte. Allora mi hanno detto saluta gli amici di Trieste. Ai triestini, ai nostri ragazzi che suonavano con noi. Pensa tu che un triestino pescava, ha fatto un buco nel ghiaccio e pescava. Sai come i lapponi là? Sì. E senti una voce che fa lì non ci sono pesci. E detto cosa è sto casino? Chi è che parla? Che sono solo qua. Torna a pescare, sente più forte la voce lì non ci sono pesci. Ma chi è? Chi parla? Allora senti una voce, sono il direttore del Palaghiaccio di Pontebba. Sdrindule! Dimmi, posso andare? Puoi andare, grazie. Ci vediamo più tardi perché con lui parleremo poi nell'incontro con lui della comicità friulana. Intanto io sono qui di fronte a Paolo Bassi e andiamo con un po' di pubblicità, poi torniamo con uno straordinario firmato della Cineteca del Friuli. Non cambiate canale, ve ne pentirete altrimenti. Ciao, pubblicità. Quel mazzolin di fiori che viene dalla montagna, quel mazzolin di fiori che viene dalla... Io so che questa sigla è bella, però magari la rivediamo in un'altra occasione. Io approfitto di Daniele Bellotto, che ringrazio per essere qui con noi. Lui ci farà il sottofondo musicale, i momenti live, come si suol dire, ci presenterà le canzoni, quindi grazie Daniele. Lui è stato con noi nella puntata speciale di 10... Basta però, chiudi perché sennò poi ti bruci tutto adesso. Stop! Chiuso! Visto, è il potere del presentatore. Dicevo, lui è stato uno dei nostri compagni di viaggio per la puntata speciale di 10-100.000 a Capodanno e ha accettato il nostro invito. Prima Sdrindule ha fatto il giusto riferimento agli amici, i cugini di Gianfri, la band di Trieste che ci ha fatto compagnia in tante edizioni precedenti. Purtroppo quest'anno non potevano essere qui presenti con noi per impegni di lavoro che avevano preso in precedenza, però io conto almeno in una puntata che ci verranno a trovare. Mi sarebbe piaciuto molto uno scambio tra Daniele e loro. Da questa parte invece c'è oramai una colonna portante di 10-100.000 che è Gianmarco De Michelis, il nostro DJ, che oltre ad avere scoperto quella bellissima sigla, la canzone di Topo Gigio, quel mazzolino di fiori interpretato da Topo Gigio, ci fa compagnia con il sottofondo musicale che voi sentite, e tutto direttamente lì dalle sue mani e dalla sua console. E poi ovviamente ci sono tante altre cose che ci farà ascoltare nel corso di queste puntate. Ma un altro pilastro di 10-100.000 è la Cineteca del Friuli, e noi abbiamo il privilegio e l'onore
l'onore di avere come nostri amici. E con noi c'è Livio Jacob. Livio, buonasera. Presidente e direttore della Cineteca del Friuli di Gemona. Sì. Allora, voi parlate ovviamente con queste perle straordinarie che ci offrite in ogni puntata, questa sera ne avremo una molto, molto particolare, però chiedo come nasce la Cineteca, quando nasce la Cineteca? Dunque, la Cineteca è nata nel 1977, l'anno dopo il terremoto. Eravamo già attivi fra amici cinefili fra le tendopoli del 1986, però nel 77, in febbraio, alla fine di febbraio, un gruppo di amici gemonesi appassionati di cinema decisero che ci voleva un cinema a Gemona. Forse era un po' troppo rispetto a quelle che sono state poi le successive realizzazioni, però un cinema in quel momento non riuscivamo a farlo, ma abbiamo fondato un cineclub e abbiamo conosciuto degli amici importanti che ci hanno fatto conoscere le loro collezioni. Faccio un esempio per tutti: la Cineteca Griffith di Genova è venuta nell'estate del 1977, agosto, è rimasta una settimana con noi e abbiamo deciso di fondare una cineteca, cioè una raccolta di film che all'epoca erano i primi film del cinema muto, ma che poi col passare degli anni sono diventati, fai conto, i film friulani che presentiamo in queste occasioni al pubblico di 10-100.000 e anche molti altri materiali che stiamo raccogliendo, digitalizzando con con i metodi che ci sono oggi, che ci permettono di vedere anche i film di Seguini De Santi che vedremo questa sera. Io chiedo questo perché spesso non ci rendiamo conto. La Cineteca del Friuli, amici, è una perla importantissima della nostra regione. Siete un punto di riferimento a livello nazionale, perché ce l'abbiamo a 2 passi da casa. Noi siamo orgogliosi. Fin dalla prima edizione, mi ricordo 22 anni fa, quando andai alla Cineteca, mi sembrava di entrare in un monumento storico. Ho detto, chissà cosa le chiama a fare un programma che non sapevo nemmeno di cosa sarebbe trattato, e accettarono subito l'invito. E mi resi conto di essere veramente nel mezzo di un patrimonio culturale enorme. Quindi voi siete un punto di riferimento a livello nazionale. No, lo confermo, anche internazionale, perché facciamo tutta una serie di iniziative, comprese le giornate del cinema muto di Pordenone, che realizziamo assieme a Cinema Zero e che ci hanno permesso di conoscere tante personalità del cinema e anche di portare in Friuli filmati rarissimi che provengono da altre cineteche del mondo, non solo italiane, anche. Ti faccio un esempio: il film più antico che abbiamo presentato e che è il più antico del Friuli Venezia Giulia, girato a Grado peraltro, è stato ritrovato a Londra, nella Cineteca di Londra, ed è stato presentato alle giornate del cinema muto. Per cui insomma le giornate del cinema muto e la Cineteca del Friuli aiutano a ritrovare film anche di interesse locale, come questi che abbiamo di Seguini De Santi, tipo Forum Mule, insomma, che presentiamo questa sera. E se uno vuole avere informazioni su di voi, c'è un sito internet, c'è il sito, Facebook, sul web si trova. Sì, serve. Allora, io vado a leggere la nota prima di vedere il filmato che andremo a vedere insieme, che me l'ha presentata Carlo Gaberschek, che è un vostro preziosissimo partner. Esatto. Certo. Da molti anni la Cineteca del Friuli sta portando avanti un'attività di recupero e restauro di ciò che rimane di un grande patrimonio visivo che purtroppo in parte è andato perduto, cioè i documentari che negli anni 50-60 venivano girati in Friuli. Sono cortometraggi, pellicole di circa 10 minuti che rappresentano un eccezionale documento visivo di quello che era il Friuli di 50-60 anni fa. All'epoca era molto attivo il Cineclub di Udine, i cui soci, pur impegnati in altre attività lavorative, erano grandi appassionati di fotografia e di cinema, nel senso che non volevano solo vedere il cinema, ma anche farlo. Un cinema da dilettanti, cinematori come venivano chiamati, ma fatto con entusiasmo e soprattutto con una profonda conoscenza di quello che volevano portare sullo schermo. Tra questi cinematori uno dei più attivi è stato Antonio Seguini De Santi, che in quegli anni ha realizzato una quindicina di documentari, quasi tutti conservati e restaurati dalla Cineteca del Friuli. Questa sera mostreremo Forum Iuli del 1962, un documentario a colori che illustra le bellezze della storica città di Cividale e i suoi antichi monumenti, ma anche la sua vita nelle piazze, nelle vie piene di gente in occasione del tradizionale mercato settimanale, della festa del vino e del festival notturno sul Natisone. Questo è il filmato che questa sera propone a voi amici di 10-100.000 la Cineteca del Friuli. Noi ci vediamo più tardi, guardiamo insieme questo filmato. Grazie Livio, grazie a voi. Filmato.
si può certo dire che la giornata sia delle più adatte per viaggiare. Se non fosse stato per la curiosità di assistere a questa famosa messa dello Spadone, non mi sarei mossa di casa. Per essere l'Epifania è già un vantaggio che non nevichi e non soffi la bora. Vento, neve o pioggia, noi friulani non rinunciamo alle manifestazioni epifaniche. Se ne svolgono diverse nella regione, ma questa di Cividale è la più interessante e suggestiva. Ecco, stiamo per arrivare. Dovrete erudirmi un po'. Vi confesso che non so nulla di questa città. Saprai almeno che fu fondata da Cesare nel 56 a.C. a difesa dei confini. Per questo fu chiamata Forum Iuli, da cui derivò il nome Friuli. Ah, eccolo là il fondatore. Questa statua è una copia di quella che ho visto a Roma, in Campidoglio. E ci sono avanzi romani di qualche interesse? Non molti. Forse dormono ancora sottoterra. Imponente questo Duomo. È costruzione rinascimentale, vero? Bartolomeo delle Cisterne lo iniziò nel 1458. È dedicato all'Assunta. Il portale gotico è di Mastro Jacopo da Venezia. Ora però penso sia meglio entrare se vogliamo vedere qualche cosa. La messa è detta dello Spadone perché, come vedi, il diacono, coadiutore del celebrante, impugna la spada di Marquardo di Randec, che fu patriarca di Aquileia e che prese possesso di questa chiesa nel luglio 1366, come testimonia la data incisa sulla spada. A che epoca risale questo rito? All'epoca del dominio dei patriarchi duchi, che va dal 1077 al 1412. L'elmo e la spada sono i simboli del potere temporale. Il prezioso evangeliario che il diacono regge sul cuore rappresenta il potere spirituale. I larghi e lenti fendenti che all'inizio della messa, al Vangelo e alla fine, egli traccia dall'alto del presbiterio, sono insieme una benedizione e un segno di dominio e di protezione rivolti ai fedeli. Osserva la preziosa pala d'argento dorato sull'altar maggiore. Il patriarca Pellegrino II, cividalese di nascita, la donò alla Chiesa sul finire del XII secolo. È un capolavoro di oreficeria locale, di imitazione veneto-bizantina. La messa non rievoca che un particolare della fastosa cerimonia per l'investitura ducale del patriarca, che riceveva dal messo dell'imperatore germanico le insegne del suo potere di comando e di difesa. Una cerimonia davvero interessante e inconsueta. Ma ora, con una così brutta giornata, direi che ci convenga visitare il museo. Andiamo, è qui a 2 passi. Questa testa romana viene da Iulium Carnicum, cioè Zuglio. Ma i tesori più rari qui custoditi sono gli oggetti trovati nelle tombe longobarde, fra cui la preziosa croce del duca Gisulfo. Questa è la pace del duca Orso, in avorio e argento con gemme. Ed ecco la storia dei Longobardi, del cividalese Paolo Diacono.
Quando Alboino scese dalla Pannonia lungo le valli del Natisone, creò qui un ducato che durò 2 secoli, ma nel 776 Carlo Magno vinse i Longobardi e Civitas Foro Iuliana divenne Civitas Austrie, cioè Cividale. E questo? È il magnifico salterio di Santa Elisabetta d'Ungheria. Cividale è ricca di memorie e anche di vita attuale, ma per visitarla bene bisogna tornare in una stagione migliore. Ah sì, avevi ragione, caro mio. Col sole la città sembra avere un volto nuovo. Oggi dove mi conducete? Facciamo una breve visita al Museo del Duomo e poi vedrai. Il patriarca Callisto. Beh, che dire, straordinario, davvero straordinario, grazie alla Cineteca del Friuli. Ovviamente questi sono documentari anche molto più lunghi, questo è un assaggio di tutta quella che è la bella proposta, quindi grazie davvero, l'ho detto, saranno nostri ospiti in ogni puntata e ogni puntata ci regaleranno queste straordinarie perle. Adesso c'è un po' di pubblicità, poi tornate perché continueremo a divertirci con gli ospiti di 10, 100, 1000. Pubblicità! Rieccoci per la prima puntata di 10, 100, 1000, ovviamente su Telefriuli. Continuiamo a conoscere i nostri ospiti, continuiamo a farvi ascoltare la musica, abbiamo già visto il ballo, abbiamo visto un bellissimo filmato della Cineteca del Friuli e tante altre sorprese abbiamo in questo contenitore di tante cose che è nato a Telefriuli nel 1999, il 23 febbraio, la prima puntata, e che è come un fiume carsico, scompare e riappare. Siamo tornati nel 2019, giusto dopo 20 anni, poi l'anno scorso volevamo tornare con un'altra edizione, ma ci siamo dovuti fermare per ovvi motivi di tutti quanti sappiamo. Siamo stati con noi la notte di fine anno e adesso siamo ancora qui per 5 puntate. E vi dico la verità, io è una bellissima sensazione, forse perché sono circondato da amici, forse perché qui in questa emittente ho tanti amici, a cominciare da coloro che sono dietro le telecamere in regia, ma mi sento un po' a casa e questo è davvero il piacere che mi fa. Allora, io ho detto che in questa puntata avremo conosciuto da vicino i protagonisti di questa trasmissione che ci faranno compagnia nelle prossime puntate, anche se poi in ogni puntata si aggiungeranno degli amici. Un altro amico che ho di fronte a me è Gianni Saxe, anzi il maestro Gianni Favro, in arte Gianni Sax Live. Buonasera Gianni. Buonasera anche da parte mia e grazie per l'invito, torno volentieri a Telefriuli e ovviamente a 10, 100, 1000. Grazie Gianni. Senti, ti abbiamo sentito e ti sentiremo nel corso della puntata, apprezzeremo la tua maestria con il sax, poi ti vedremo con clarinetto, insomma con i vari strumenti, ma tu hai una storia di famiglia, quindi la tua passione della musica nasce anche un po' dalla famiglia, dal papà. Mi racconti come diventi musicista, come diventi Gianni Sax? Sì, sicuramente. Io mi ritengo una persona fortunata in quanto il mio hobby è diventato un lavoro, quindi io mi alzo la mattina per fare musica e vado a dormire che ho appena fatto musica. Questo è un concetto molto importante per me. E tutto è cominciato quando ero piccolissimo, la domenica mattina nel lettone di mamma e papà. E mio papà appunto musicista anche lui, maestro di banda, e cominciava a insegnare le prime note, do, re, mi, e poi insomma è proseguita la cosa. E ti chiedo gentilmente di farmi ricordare mio papà perché quest'anno ricorre il centenario della sua nascita, è il maestro Elio Favro. È stato maestro di banda, come dicevo, ha diretto varie bande, tra cui San Michele la gloriosa banda di San Giorgio al Tagliamento, e poi Lignano, e poi anche Rivignano e altre bande qui della zona, insomma era molto conosciuto e apprezzato. Sei nato circondato dalla bella musica e da un grande professionista che era tuo padre, possiamo dire. Certo, e così mi ha coinvolto e già da piccolo ho cominciato a suonare nella banda, insomma, ecco. Maestro Gianni Favro, lo dico perché tu insegni musica, quindi questo ci tengo a dirlo. E poi diventi Gianni Sax Live, quindi hai due volti del tuo mestiere, quello magari del maestro di musica, perché questo tu fai, e poi quello che nelle serate ti esibisci, come poi fai con noi. Come riesci a far...
coincidere anche questi due momenti completamente diversi, insomma, ecco, credo. E Ma come c'è nasce stato- questa tua esigenza artistica? C'è stato un momento intorno ai 16 anni che ho detto voglio suonare tutti i giorni e voglio che questo diventi il mio lavoro. E quindi mi sono impegnato, sono andato al conservatorio a fare il diploma prima in clarinetto, ma ho fatto anche poi varie esperienze, ho fatto il militare con la banda dell'esercito, prima a Roma e poi a Portogruaro, e ho fatto tanta musica classica e mi sono impegnato da prima con la musica classica. Però durante gli studi al conservatorio facevo musica così di piano bar, di accompagnamento con i gruppi e insomma c'è sempre stata una doppia ambiguità, insomma una doppia figura, ecco. E poi adesso tornando, i tempi sono cambiati, la musica classica insomma si è un po' persa e diciamo che mi sono un po' adeguato ai tempi e quindi ho cambiato anche il genere di musica e suono con le basi, suono con altri gruppi, con i DJ eccetera. Poi ovviamente avremo modo di sentirti in queste puntate e anche ovviamente più tardi. Intanto vedo che ci sono delle foto della tua carriera, prima ho visto il papà e adesso della tua carriera. Ti chiedo invece un'ultima cosa, tu hai ideato un raduno di bande, hai creato un'iniziativa, guarda mi è proprio capitato adesso, è casuale l'articolo che appare, un Guinness di bande, spiegaci cos'è questa cosa che hai fatto. Ma Bibbione, allora io ho fatto un'esperienza anch'io come maestro di banda, ho diretto la banda di Lavariano qui in Friuli e poi la banda di San Giorgio di Nogaro e poi Portogruaro eccetera. E con la Proloco di Bibbione quella volta si era progettato proprio un Guinness dei primati e ho avuto il piacere e l'onore di essere nel Guinness dei primati per aver diretto appunto 28 bande contemporaneamente. E c'è stata una grande sfilata nel centro di Bibbione, insomma è stata una cosa veramente storica con il Guinness dei primati. Ho fatto anche questa. Bellissimo Gianni, e anche tu sei ovviamente un orgoglio da parte nostra averti ospite di 10-100.000. Chi ha seguito questa trasmissione, sono applausi veri, non sono registrati, questi sono veri, di tutti gli amici che sono dislocati nei vari punti dello studio. Dicevo, è un onore averti con noi, ti invito a rimanere qui. Hai avuto secondo me vita facile nel riuscire a gestire 28 bande, perché tra le persone delle 28 bande non avevi un elemento come Daniele Bellotto, perché se tu avessi avuto lui non so cosa sarebbe successo, vero Gianni? Vero, è ingestibile, posso dirlo. Sarebbe stato, io credo che lui faceva per le 28 bande e poi c'era lui e le 28 bande. Gianni, grazie, poi ci sentiamo. Grazie a voi. Sentiremo ovviamente il tuo saxo, non so cosa ci hai preparato, ne parleremo. Daniele, era un modo per passarti la parola ovviamente. Tocca a te. Allora, sei emozionato? Sei teso? Sì, sono teso, emozionato. Sposto il trespolo qua. Canzoncina. Canzoncina? È la mia volta? Vai! Vado! È la tua volta. Daniele Bellotto. Mio padre, sentivo le voci, dimenticavo i miei giochi e correvo lì, mi nascondevo nell'ombra del grande giardino e lo sfidavo a cercarmi, io sono qui. Mi mettevano a letto, finita la cena, e mi spegneva la luce ed andava via. Io rimanevo da solo ed avevo paura, ma non chiedevo a nessuno, rimani un po'. Non so più il sapore che ha quella speranza che sentivo nascere in me. Non so più se mi manca di più quella carezza della sera o quella voglia di avventura, voglia di andare via.
giornate d'autunno sembravano eterne. Quando chiedevo a mia madre dove eri tu, io non capivo cos'era quell'ombra negli occhi, ma non chiedevo a nessuno, rimani un po'. Non so più il sapore che ha quella speranza che sentivo nascere in me. Non so più se mi manca di più quella carezza della sera o quella voglia di avventura, voglia di andare via di là. Bravo Daniele! Bravo Daniele, bravo Daniele. Mi rendo conto che adesso, casualmente, questo veramente me ne sono reso conto mentre ascoltavo Daniele, che in questo momento c'è una forma, l'essenza musicale di 10-100.000 di questa edizione, perché abbiamo sentito Gianni Sax, io lo chiamo Gianni Sax perché così ci conosciamo da tanti anni, Gianni Favro, il maestro in arte Gianni Sax Live. Poi abbiamo Daniele Bellotto e da questa parte c'è un'altra delle colonne portanti di 10-100.000 che è Gianmarco De Michelis. Già dalla prima edizione, dal 1900, anzi io credo che forse, a parte quando parlai con la direzione ovviamente dell'emittente, una delle prime persone che contattai fu Gianmarco, e Gianmarco è un amico con il quale collaboriamo molto spesso insieme. È stato lui a trovare quel Mazzolin di fiori interpretato da Topo Gigio, e Gianmarco ha una grande carriera come DJ. Quindi Gianmarco, vorrei anche farti conoscere un pochino di più al pubblico. Come nasce Gianmarco De Michelis DJ? Nasce grazie ad una persona che ho conosciuto a Lignano, che fu, diciamo, il mio primo datore di lavoro, Oliviero Silvestri. Tramite Oliviero Silvestri... Scusa, ricordiamo Oliviero Silvestri, che è stato colui che ha gestito per anni la Terrazza Mare, quindi un grande locale di Lignano, una grande responsabilità e una grande persona. Lui lo conobbi in piscina al Cursal, dove parlando mi aveva dato l'opportunità di mettere i valzer e le mazurche nelle pause delle orchestre nella sala cerimonia del Cursal, e da lì è iniziata, diciamo, la mia carriera. Avevo 12 anni, andavo da casa al Cursal a piedi e poi durante il giorno invece andavo con il motorino a mettere i manifesti delle orchestre negli spazi preposti che c'erano intorno agli alberi nel viale di Lignano, a Sabbiadoro, a Pineta. Andavo tutto il giorno col motorino a mettere le locandine. Una passione straordinaria, quindi. Una grande passione. Grazie a lui. E uno dei tanti aneddoti che racconto sempre è quello della pulizia, perché lui a fine serata pretendeva, ma era corretto che lo fosse, che il DJ pulisse la console. Allora, facciamo così, siccome vedo che è il momento di andare in pubblicità, ti chiedo di fare tu uno stacchetto musicale di qualche secondo, poi quando ritorniamo in studio vorrei continuare con te la chiacchierata e abbiamo altri ospiti. Insomma, un po' di pubblicità, uno stacchetto di Gianmarco, un po' di pubblicità e poi sempre qui con noi. Non ci lasciate. Eccoci, ci siamo. Abbiamo salutato prima parzialmente il nostro DJ Gianmarco De Michelis perché ci ha raccontato l'inizio del suo percorso professionale. Ti voglio chiedere, Gianmarco, io l'altro giorno stavo rivedendo, in questo periodo si fa anche questo, si torna un po' indietro nel tempo, e ho visto l'ultima puntata di 10-100.000 del 99, dove noi, 10-100.000 era nato perché si parlava in realtà del secolo che stava finendo, gli anni 90, il 900 e i 1000 anni, ecco perché 10-100.000. Nell'ultima puntata eravamo proiettati al futuro e Gianmarco portò un computer, il monitor grande, con un computer e disse quella volta: noi prossimamente faremo musica con questo.
noi ci guardammo dicendo è una delle trovate di Gianmarco, e in realtà oggi addirittura ancora meno. Raccontaci in sintesi come sai fare quella che è stata l'evoluzione tecnica anche per voi DJ, quindi passare dai piatti, dal giradischi, per arrivare poi al computer e a tutto quello che noi vediamo raccolto lì. Diciamo che l'evoluzione è stata dal computer a suonare adesso sempre in formato digitale con il mixer e il lettore di file. Il formato è lo stesso, semplicemente prima non c'era questa opportunità, quindi quello che io suono con gli strumenti, con il lettore di file, lo facevo col computer, quindi avevo un mixer virtuale nel computer, poi quel mixer virtuale è diventato un controller esterno che poi adesso è sempre un controller esterno, oppure c'è il vecchio mixer che fa funzionare i lettori. Tutte le mode vanno e vengono, adesso stiamo ritornando a quello che è il passato, al suono del vinile, perché il vinile non è mai andato a morire, c'è sempre stato, era diventata una cosa di nicchia che lo è ancora, comunque oggi si suona ancora con il vinile, non è una cosa, un'utopia, anzi. Visto che avevi avuto quella visione 20 anni fa, secondo te mi dici che potremmo tornare al vinile a questo punto? Piano piano ritorneremo in quel percorso? Sicuramente, indietro. sì, sicuramente, ma come ci sono tuttora in vendita ancora le piastre delle cassette. È vero. Che in più hanno a fianco la possibilità di inserire la chiavetta USB, dove tu dalla chiavetta USB registri la cassettina o viceversa. Quanti di noi sono andati dal DJ a dire dammi una cassetta, dammi una cassetta, dammi una cassetta? E quante cassette vuote sono state consegnate? È tutto andato in prescrizione ormai, Gianmarco. Grazie Gianmarco, grazie davvero. E guardate il percorso che si sta venendo a creare, abbiamo parlato della parte musicale. Gianmarco, che ovviamente ha creato quella sigla bellissima, poi quando si pensa a un programma televisivo, si pensa al titolo e ovviamente al marchio. E tra gli amici che avevamo c'è Livio Commisso col suo studio Mediacom 10-100.000 e disse ma facciamo questo, e nacque questa nota con questo sorriso e Livio Commisso è qui con noi ovviamente. Buonasera Livio. Allora, anche a te ti vogliamo conoscere perché tu hai uno studio di grafica e non solo, però la cosa che a me piace dire è che Livio è veramente un artista, quindi non è il grafico che magari lavora solo al computer. Dignitosissimi, ovviamente non discutiamo, però dietro c'è anche un artista e questa sera io vorrei conoscerti di più come artista. Livio, come nasce Livio Commisso? Come arriva a questo percorso? Intanto vediamo delle foto, parti come artista, mi dicono che quando tu avevi un locale e facevi disegni ai tuoi clienti, so tutto, sai, sembra di no, ma io memorizzo tutto. Come diventi Livio Commisso? A me piacerebbe veramente essere un artista, io sono ai margini dell'arte, diciamo. Però l'arte, visto che ho fatto la scuola d'arte a Gorizia, eccetera, con professori incredibili, l'arte mi ha sempre accompagnato, no? Poi è stata protagonista nello studio di grafica e di pubblicità che ho a Monfalcone, che ha creato questo marchio qua, e mi ha sempre accompagnato, siamo sempre stati andati a braccetto, diciamo, no? Poi a seconda degli stati d'animo, a seconda delle situazioni che si venivano a creare durante la vita, durante il percorso di vita, io creavo dei quadri, quindi l'arte in qualche maniera è come la musica, come tante altre forme d'arte, appunto. Mentre tu stai parlando stanno andando sullo schermo delle immagini, questi materiale che hai mandato, più vedo altro che ci circonda. Allora, queste immagini che sembrano così delle barchette, delle cose molto semplici, hanno invece dietro una storia molto forte che io vorrei brevemente raccontare, perché questa serie di quadri nasce dopo un viaggio a Lampedusa con mia moglie e siamo talmente rimasti impressionati da questa atmosfera perché con un motorino siamo arrivati nel posto dove ci sono tutti questi relitti, li abbiamo fotografati, i relitti dei naufraghi naturalmente, certo. No? dei migranti, e li abbiamo fotografati e poi quando sono tornato a casa questa forte emozione si è tradotta in una serie di quadri. Poi questa serie di quadri mi sembravano così privi di anima, se vogliamo, e cosa ho fatto? Dopo averli dipinti li ho portati al Lido di Staranzano da noi, che praticamente è uno dei punti a nord del Mediterraneo, quindi il mare è sempre quello, e li ho buttati in acqua.
li ho rovinati, li ho fatti arrivare come se fossero dei migranti sbarcati e vedete che hanno ancora dei pezzettini di alghe sopra, perché hanno percorso anche loro un po' di mare e un po' di sabbia. Quindi questo è stato il qualcosa in più che hanno questi quadri, e hanno una storia molto, molto forte dietro, diciamo, sì. Poi uno di questi lo ha voluto il comandante delle Capitanerie di Porto, che l'ha appeso nel suo ufficio di Roma, e quindi è stato un ringraziare anche la Capitaneria, tutte le Capitanerie di Porto che hanno fatto un lavoro straordinario. Questo per dirti che poi l'arte non è solamente mettersi al cavalletto e dipingere quello che ti passa per la testa, ma è un essere dentro una storia da raccontare. Dentro la storia e raccontare una storia. Ecco. Ma in realtà forse l'arte è proprio questo, riuscire a raccontare una storia magari in un dipinto, in un quadro. Sei molto attivo anche nell'organizzazione, quando si potevano fare ovviamente, nell'organizzazione delle mostre, quindi sei molto vicino. Noi ci hai portato degli artisti straordinari nell'edizione precedente e anche quest'anno ci stai preparando delle sorprese davvero molto importanti. L'organizzazione delle mostre d'arte, in questo periodo gli artisti, diciamo giovani, emergenti, come l'hanno vissuto? Gli artisti giovani emergenti, un po' come i musicisti, un po' come gli addetti allo spettacolo, sono fermi, naturalmente, sono fermi, lavorano però non ci sono esposizioni che permettano. Adesso si era un po' riaperta la fase espositiva, quindi a numeri un po' limitati si riusciva ad andare a vedere qualche esposizione, però sempre in maniera molto, molto sicura, diciamo, ecco. E gli artisti giovani devono in qualche maniera fare buon viso a cattivo gioco, lavorare sempre naturalmente in attesa che si sblocchi un po' questa situazione, migliorino le cose e poi riprenderemo naturalmente. L'organizzazione in questo momento ha dei limiti. Bene, Livio, senti, io un'ultima cosa, saremo veloci ma mi interessa. Abbiamo parlato con Gianmarco nel passaggio importante dei computer nel lavoro di un DJ e poi un ritorno. Nella tua attività, nella vostra attività, l'avvento della tecnologia ha aiutato, ha un po' snaturato, forse ha fatto perdere quel tocco di manualità che è indispensabile nell'artista? Come la vedi? Ma l'artista, al di là degli strumenti che usa, deve avere soprattutto la testa, deve avere le idee, quindi si dota di una serie di attrezzi che possono essere i computer, che possono essere una nuova console, per arrivare poi a lavorare con l'iPad oppure con strumenti sempre più sofisticati. E quindi noi trattiamo la tecnologia come strumento per ottenere un risultato. Esattamente, ottenere un risultato, e quindi diciamo che dobbiamo naturalmente correre dietro alla tecnologia, perché la tecnologia ci aiuta. Però questo ha fatto sì che succedesse una cosa, come dire, che essendo alla portata di tutti quanti si sentono musicisti, tutti quanti si sentono grafici, tutti quanti si sentono architetti. Perché? Perché, come si dice da noi, premi un bottone e succede tutto, non è esattamente così. Ecco. Grazie Livio, grazie anche a te. Allora, Livio è anche un musicista, ha la grande passione della musica e quindi sarà ben felice di ascoltare insieme a noi Gianni Sax. Mi doni una mano, Gianni? No? Allora Gianni, ti chiedo solo, perché devi essere concentrato, il brano che ci presenti. Allora, c'è un brano di musica classica, si intitola L'Adagio di Albinoni, che viene spesso suonato in chiesa e anche mi viene richiesto dagli sposi nelle cerimonie religiose. E c'è Lara Fabian, una cantante italo-americana, che ha avuto un arrangiamento in stile moderno di questo brano e che gli sposi me lo chiedono nelle cerimonie civili. Quindi, siccome è un brano molto intenso, ho pensato di proporlo questa sera. Quindi, passami il microfono adagio. Di qua, grazie. Gianni Sax!
Bravo Gianni, noi... Scusa, avevo perso il... Lo puoi rifare? Pubblicità. Ci siamo in onda, noi stiamo approfittando di questi momenti per... Vedi, il Bellotto va via, prende il microfono, poi... Sì, no, fai quello che devi fare, io ho perso ormai il controllo... perché, no, hai ragione, stai lì, giustamente, Bellotto dice, se tu le interviste le fai lì, io sto seduto lì e abbandono la mia tastiera. Perfetto. Sì. Daniele Bellotto, buonasera. Buonasera. Benvenuto in questo gruppo di lavoro che lei conosce dalla sera di fine anno di 10-100.000. Ed è un piacere enorme essere qui, quindi grazie a te per l'invito. Saluto tutti i telespettatori di Telefriuli, mi fa molto piacere essere qua. Senti Daniele, ti ringrazio perché tu sarai ospite fisso di questa trasmissione e ti chiedo, abbiamo delle foto che riguardano la tua attività professionale, quella che svolgi quotidianamente, e poi la tua grande passione della musica che però esercita in maniera impeccabile. Che generi musicali preferisci? Perché ovviamente io ti ho sentito in tanti spettacoli, ci siamo visti in serate di beneficenza, ti ho visto fare delle belle cose anche con Srindule. Quali generi ti piace andare a... Il genere che io preferisco rimane sempre comunque la musica leggera italiana e in maniera particolare quella degli anni 60. Questo è un genere, io comincio lì, vedi, con Claudio Massimo, con la fisarmonica, quello è stato il mio primo amore, quindi anche un po' di liscio quando suonavo la fisarmonica, e poi dopo ho cominciato ad apprezzare la musica leggera italiana in maniera particolare dagli anni 60 fino agli anni 80, ecco, quella è quella che amo di più e non disprezzo tutto il resto. Premetto che però io non è che sia un musicista, questa è la mia passione, io mi diverto a fare quello che faccio e in realtà la mia professione è un'altra, quindi mi diverto soltanto. Però insomma ti diverti, il tuo divertimento è molto apprezzato comunque. Sei tu questo? Incredibile, come passano gli anni. È l'anno scorso. Sei sicuro? Sì. Non è una foto sbagliata che tu hai mandato? No, questa era l'anno scorso in un momento difficile. Sì, in un momento molto difficile. Quella è mia dalla moglie. Fisarmonica, la tastiera, quindi dei passaggi comunque... Sì. Altri strumenti che suoni oltre a questo? No, niente, il campanello di casa. Sì. Quello è mio figlio. Io volevo arrivare lì perché io lo so che Daniele Bellotto fa questo. Senti, serate di beneficenza, vedo che sei molto attivo. Sì, queste ci vogliono, non possono mancare, appena c'è l'occasione, ne abbiamo fatte anche un paio assieme, ti ricordi benissimo, quindi appena c'è l'occasione di... poter fare qualcosa nel tentativo di aiutare. Guardatelo nell'altra versione. Questa è l'altra versione di Daniele Bellotto. In realtà qui lui sta caricando una tastiera, cioè non è che sta facendo altro, lui ha trovato una tastiera per terra e aspetta che sollevo la tastiera perché poi la suono. E lui, vedete, qui dentro, lui ha una tastiera, solo che fa finta di lavorare. Ma non è che... No. Daniele, ma sai quanto canto mentre lavoro? Immagino. Daniele è una persona straordinaria e ci regalerà dei bellissimi momenti, anzi uno ce lo regala subito, però giustamente adesso ha smesso di essere ospite e diventa intervistato, lascia il microfono e si mette alla tastiera e vediamo cosa ci presenta. Ci farà compagnia, sappiate, ci farà compagnia tutti quelli che avete visto questa sera, che vedrete, saranno qui per tutte e 5 le puntate. Quindi, cosa ci fai sentire? Che sarà dei ricchi e poveri? Faccio il ricco e anche il povero. Bene, e fai l'uomo e la donna? Anche la donna. Okay. Daniele Bellotto. Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia, l'abbandono al niente sono la tua malattia. Paese mio, ti lascio e vado via. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto o forse niente, da domani si vedrà. E sarà quel che sarà. Amore mio, ti bacio sulla bocca,
che fu la fonte del mio primo amore. Ti do l'appuntamento dove quando non lo so, ma so soltanto che ritornerò. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Come porto la chitarra e se la notte piangerò, una nenia di paese suonerò. Gli amici miei son quasi tutti via e gli altri partiranno dopo me. Peccato, perché stavo bene in loro compagnia, ma tutto passa, tutto se ne va. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto o forse niente, da domani si vedrà e sarà, sarà quel che sarà. Qui accelera un po', Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto o forse niente, da domani si vedrà e sarà, sarà quel che sarà. Che sarà, sarà. Bravo! Bravo! Hermes, bravo questo ragazzo, vero Sdrindule? Sai che io gli faccio la seconda voce ogni volta? Lo so, lo so, lo so. E a questo punto grazie a Daniele Bellotto che, ripeto, starà con noi in tutte le puntate e ci farà riascoltare i grandi classici della nostra bella, bellissima musica, e con noi un altro ospite prestigiosissimo di 10-100.000, Sdrindule! Grazie, grazie, grazie. Prima che mi dimentico però devo salutare i miei due nipotini. Assolutamente. Esatto, Fabio e Sofia. Ciao Fabio e ciao Sofia. Sì, Vi salutiamo dallo studio. Il nonno è qui, ve lo teniamo noi, ve lo conserviamo noi. Allora, Sdrindule, ovviamente ti sentiremo dopo, prima del gran finale, raccontarci alcune delle tue straordinarie storie, però mi piaceva un po' chiacchierare anche con te, perché tutti quanti conoscono la tua straordinaria professionalità, la tua capacità di far sorridere, che è una cosa importantissima, però chi è Sdrindule e soprattutto Sdrindule nella comicità friulana? Sì, guarda, parlavamo proprio l'altro giorno, io quando ho cominciato nell'80, praticamente nel 2020 dovevo fare la festa per i 40 anni di attività, abbiamo potuto fare niente. La comicità friulana esisteva, ma proprio una virgola. C'era il mio grande amico Gielindo Titiliti, che purtroppo non è più con noi, che è stato anche un mio maestro, e poi pian piano cominciato proprio, dopo sono venuti fuori i guru della comicità, il mio amico vergognosissimo Galantini, la nostra carissima Catine, no? E poi Romeo Patati. Adesso ci sono gli emergenti che fanno ridere, ad esempio Franco Comini di Remanzacco, dopo Nosao, dopo Dario che ha fatto anche il vocabolario, non sta a ridere, è Ridolino che l'ho battezzato io. Speriamo. A tutti questi dico grazie anch'io, sai perché? Perché in questi periodi, se riesci a far ridere qualcuno, hai già un grande merito. Guarda, io concordo con te e ti dirò anche di più, che però credo che forse la comicità friulana, hai citato alcuni capisaldi, sì, che poi la comicità friulana però credo debba anche molto a te, perché il Friuli non era conosciutissimo per avere dei grandi comici, e non è perché tu sei qui, ma l'ho detto anche in altre occasioni, tu secondo me hai aperto un po' la strada, hai dato il coraggio ad alcuno di buttarsi nel palco e fare il comico, e credo che questo sia un grande che hai tu e probabilmente le persone che sono state con te. In questi
questi 40 anni di lavoro, io tra l'altro te l'ho già detto quando siamo sentiti al telefono, ti invito nelle prossime puntate, magari se vuoi, se trovi degli amici, a essere accompagnato da queste persone. Sai che questo programma è assolutamente libero e dà questo spazio. Però com'è cambiata la comicità in questi anni? Tu poi fai il comico, però hai anche dei bei pensieri che porti alla gente. Com'è cambiato però il lavoro in questi 40 anni? Non devo anni? dimenticarmi dei Papu, che loro, sai, sono stati veramente grandissimi. Salutiamo i Papu, sono... Pensa che abbiamo fatto sarebbe una cosa... da chiamarli una sera. Chissà, io vorrei... Pensa che abbiamo fatto una cosa insieme nel 94-95, proprio qui a Telefriuli con Ramiro e Andrea, quindi anche loro li citiamo, li ricordiamo volentieri, sono due grandi anche loro. Dicevamo, è cambiata la comicità perché il Furlan per tante ragioni ride poco e quando ride così, no? Si vergogna quasi, no? Però sono riuscito tante volte, e questo è un mio merito forse, di far ridere non solo le persone della mia età, ma anche i giovani e i bambini. Tu sai, il più bel complimento che ho avuto io è quello che quando eravamo insieme con Daniele davanti alla chiesa, che suonavano le campane, e io raccontavo una barzelletta e un bambino ha detto: mamma, senti che anche le campane ridono. Bellissima questa qui. Questa resterà nella storia, no? Bellissima, bellissima. E sono passati, adesso far ridere diventa sempre più difficile perché le persone sono veramente piene di problemi, no? Perché io penso sempre, d'accordo a farsi fotografare quando fai il vaccino, ma pensa se il vaccino lo facevano in supposte, quanti deretani che vedevi in televisione. Cosa avremmo dovuto vedere? Vedere, bravo. Senti, dopo la pubblicità ci farai un pezzo dei tuoi, insomma, ecco, perché ovviamente non sei qui, hai fatto sentire prima una bella storia. Io però vorrei dire una cosa agli amici che ci stanno seguendo: guardate che Sdrindule è così sempre. Cioè, quando Sdrindule si chiama al telefono per un saluto, insomma, io condivido con le persone che mi circondano 10-100.000 anche un rapporto di amicizia, è veramente un rapporto tra amici. Noi ci vediamo poi perché ci divertiamo anche noi e speriamo questi momenti di ilarità di portarli e di qualche momento di spensieratezza di portarlo anche a casa vostra. Sdrindule ha sempre la battuta pronta alla fine della telefonata, lo chiami, ti racconta sempre un qualcosa, e Sdrindule è così, è naturale, riesce a portare simpatia. Io mentre arrivavo qui in macchina ho pensato che dovremmo fare Sdrindulin, il nuovo antidepressivo. Tu sei un antidepressivo, perché tu riesci a portare il sorriso nelle persone, e questo, guarda, che è una grande dote, e per questo, anche se siamo 3 qui e altre 3 persone nell'altra stanza, ti facciamo un applauso, perché in questi 40 anni ci hai regalato davvero delle cose molto molto belle. Adesso andiamo con la pubblicità e poi qui ci sarà Sdrindule, quindi state con noi e poi ci rivediamo a 10-100.000 con Sdrindule on stage, sul palco. Rientrati in studio, sempre qui a Telefriuli per questa prima puntata della nuova edizione di 10-100.000. Voglio anticiparvi che venerdì prossimo tra gli ospiti ci sarà anche Beppe Lentini, un'altra figura storica di questa trasmissione, che ci verrà a trovare in una rubrica che abbiamo in qualche modo inventato, che andremo a proporre per tutti coloro che suonano, che vogliono comunque avere una vetrina televisiva importante come quella di Telefriuli. Ma ne parleremo di questa la prossima settimana e avremo con noi il mitico Beppe Lentini, ripeto, protagonista della prima edizione di 10-100.000, che poi ci è venuto a trovare anche nelle altre edizioni. Avevo promesso che sul palco ci sarebbe stato Sdrindule, le promesse vanno mantenute e quindi Sdrindule! Arrivo! Aspetta che scappo dietro il vetro, dietro il plexiglass. Da qua ti posso guardare. Sai che io faccio ridere, sì. Però ogni tanto penso a qualche frase bella che mi fa... E io vorrei dal mio amico Daniele un bel sottofondo e vi era due, 3 così. Se nella tua vita hai acceso soltanto una speranza nell'ora buia di qualcuno, non sei vissuto invano. Se devi scegliere tra essere gentile e avere ragione, scegli sempre la gentilezza e avrai sempre ragione.
Tra ciò che è giusto e ciò che è sbagliato, scegli ciò che ti rende felice. Bello. C'è un tesoro in ognuno di noi che costa poco e vale molto, che non possiamo comprare, ma solo donare, che parte dal cuore e brilla sul viso. È un sorriso. Che bello, che bello. E adesso, sentendo questa musica, una preghiera in furlan. Signore, dammi pace e onore, un tic di salute, bes di spindi, blave di vendi, una vacche testale, un purcit in talciot, una femmine tagliet, avonde così, Signor benedetto. Che bello, che bello. Mi verrebbe voglia di abbracciarlo Sdrindule, ma non si può e quindi stiamo a distanza. Ripeto, a noi di Sdrindule piace questo, sa far sorridere, però riesce sempre a dare qualche messaggio bello e positivo. I comici sono anche questo, ricordiamo, i grandi comici ci hanno sempre dato quel momento di hilarità e quella possibilità di pensare a qualcosa. Hermes, Sdrindule, io ti ringrazio. Vuoi una cosa veloce? Veloce? Una cosa veloce di Fritz che era in osteria e ha ordinato 2 litri di vino. Dopo 1 litro, dopo mezzo litro e dopo 1/4 ha detto c'è qualcosa che non funziona, meno bevo e più mi inciuco. Sdrindule, io ti abbraccio virtualmente col plexiglass. Ci vediamo la prossima settimana. Sdrindule a 10-100.000. Però noi insomma scherziamo, però cerchiamo davvero di mantenere tutte quelle che sono le distanze, quello che si deve, perché è importante e dobbiamo farlo, amici. Guardate, io ce l'ho qui in tasca, usiamo la mascherina, non ci costa nulla, teniamola sempre a disposizione in ogni pausa pubblicitaria, poi dietro sono tutti mascherati, qui è carnevale perenne. Paola Rizzotti, la nostra coordinatrice nel backstage, agenzia modashow.it, vieni Paola, tu puoi stare vicino a me senza mascherina perché mi hanno detto che siamo congiunti e quindi insomma possiamo. Come sta andando la banda? Come si comportano? Benissimo, è stato bellissimo tornare, è stato bellissimo rivedere tutti i vecchi compagni di viaggio. I vecchi no, i compagni di viaggio, sì, i vecchi. Siamo tutti, rispetto a 22 anni fa siamo un po' tutti vecchi, comunque è stato veramente bellissimo, è bellissimo. Si comportano bene? Sì. Senti, poi nelle prossime puntate mi auguro che ci riporterai le belle cose attraverso il tuo lavoro, il lavoro dell'agenzia modashow.it che organizza sfilate di moda, spettacoli, eventi, si sa, 2020, noi ti stiamo a dire quest'anno è andato così, avanti, esatto, ma noi dobbiamo guardare avanti, 10-100.000 vuole anche guardare avanti e quindi magari parleremo di Miss Italia, parleremo dei grandi eventi moda, parleremo delle sfilate degli abiti d'epoca. Io voglio che riusciamo ad organizzarci con le modelle nel numero giusto per poter far vedere quei bellissimi anni 50-60 con i tuoi abiti che fanno parte di questo spettacolo. Paola, grazie. Grazie a voi ed è una grande emozione essere tornata qui in questo studio. Grazie Paola Rizzotti, ciao a tutti, grazie. Torna dietro col frustino, adesso voi la vedete qui tutta tranquilla, poi dietro... Altro ringraziamento che voglio fare è a Gianmarco De Michelis perché tutta la musica, il tappeto sonoro che sentite durante la trasmissione è tutta proposta e preparata da Gianmarco mentre noi stiamo andando in diretta, quindi grazie Gianmarco. Restiamo nella musica e come non possiamo chiamare Gianni Sax, aspetta che scappo, dietro questo, riesci a, il titolo, cosa ci fai ascoltare? C'hai un microfono? Fermo. Cattivo Daniele Bellotto. Una musica modaiola e Dance on Me di Erling. Molto bene. Sanifichiamo. Gianni Sax. Live, ovviamente. Dance
Aspetta, prima di andartene con il leggio, io ne approfitto per ringraziare la parte musicale di 10-100.000, Gianmarco De Michelis, Gianni Sax, maestro Gianni Favre, Gianni Sax Live e Daniele Bellotto. Grazie. Se puoi, Gianni, grazie. Postare anche questo. Ecco, adesso mi tolgo la mascherina, avete visto? Bene, io a questo punto vorrei ringraziare innanzitutto coloro che hanno lavorato nel dietro le quinte, che sono Paolo Bassi, che ho qui di fronte a me, e in regia Gian Domenico Ricci e Pierangelo Buttazzoni, quindi grazie a voi. Un ringraziamento l'abbiamo già fatto a Paola Rizzotti, agenzia modashow.it, che ha curato il coordinamento, e poi in ordine di apparizione il balletto di Marisa Benes, Cledia Manta FVG, con noi sono stati Lisa Quiding e Pierluigi Bottaccin, poi Marisa Benes, abbiamo avuto un bellissimo filmato della Cineteca del Friuli, con noi Livio Jacob, presidente e direttore, poi abbiamo visto Gianni Sax, Bellotto e Gianmarco, li abbiamo già visti in questo momento, Livio Comisso, studio Mediacom, insieme ovviamente a Sdrindule. Bene amici, a questo punto io non posso altro che salutarvi, ringraziare Ettore ovviamente, vicino a Gianmarco che se lo sta coccolando, lo vediamo lì da quella parte, il nostro Ettorino. Vi ringrazio per essere stati con noi, ci vediamo venerdì prossimo per la seconda puntata di 10-100.000, perché questo è solo l'inizio. Venerdì prossimo, seconda puntata. Ciao, sempre su Telefriuli.